Mio Dio, non dimenticarti di me quando io mi dimentico di Te. Non abbandonarmi, Signore, quando io Ti abbandono. Non allontanarti da me quando io mi allontano da Te. Chiamami se ti fugo. Attirami se resisto. Rialzami se calmi. Donami, Signore Dio mio, un cuore vigile che nessun vano pensiero porti lontano da Te. Un cuore retto che nessuna intenzione perversa possa sviare. Un cuore fermo che resista con coraggio ad ogni avversità. Un cuore libero che nessuna turbida passione possa vincere. Concedimi, Ti prego, una volontà che Ti cerchi, una sapienza che Ti trovi, una vita che Ti piaccia, una perseveranza che Ti attenda con fiducia e una fiducia che alla fine giunga a possederti. Amo. Grazie.